Mesdames, Messieurs, bonsoir. Alors on le croyait mort, mais non, il bouge encore. Le premier générique de la première édition au Corsicaser. Nous sommes des gens infréquentables. Ma abbiamo fatto qualcosa di vero. Ça y est, nous y sommes. Buonasera a tutti, ringrazio di seguire con noi per Sottata più che particolare ed è semplicemente l'ultima emissione che vi sarà proposta, mentre un'oretta, forse appena di più, porteremo ciò che ha fatto l'attualità in Corsica, si anni, ciò che c'è a mercato, noi giornalisti e i momenti più forti di Lottiada, per parlare su plateau a Culima tutti quelli che hanno lavorato a pro di suo programma, da poi uso il primo numero di 2 aprile di 2021 più di 4 anni fa. Buonasera a tutti. Allora, principiamo a dritta di un plateau, a dritta a me, con quelli che sono all'origine di questa emissione di Lottiada, Sebastian Thierry, Uga redattore di Dando e Pier Simon Poli, quello Odinku. Accanto a voi, della strada di suo plateau, quelli che hanno partecipato a quando come presentatore, a quando per fare e cronache, Pier Canadini e François Albert Bernard. Le gang des Doudounes ça marche, c'est je crois. Agricoltore, Ça, c'est les mecs de terrain. Per questa prima parte parleremo dunque di ciò che ha fatto l'attualità si anni in Corsica, chi c'è a mercato, noi giornalisti. Prima di urtare non i più belli momenti di Lottiada, con forse qualche sorpresa, di un nostro ultimo sguardo di un mese. Abbiamo dunque Lottiada è nato 4 anni fa, al principio del 2021 e a un l'indomani di una pagina di storia contemporanea di Corsica e di un mondo a grisa di Covid-19 e il confinamento. Noi giornalisti l'abbiamo seguita, l'abbiamo anche campata, ma fa un giro di Daulini appena per sapere ciò che ognuno ne ridenne e come di noi abbiamo lavorato mentre a questo periodo gusti. Sebastian Thierry era del capo redattore per dire una pagina di storia che ci ha seguito. Era una base di storia che ci è cascata addosso come tutto il mondo, dunque cioè a sapere come abbiamo trattato qui, tanto che giornalisti, e regole che cambiavano di noi, perché non possiamo più andare fuori normalmente, lavorare in dei nostri scagni normalmente, c'è stato bisogno da maestrato tutta questa novità, e di combattere di noi perché le regole che c'erano imposte erano strette e non ci permettevano mica di lavorare come lo giuria. Abbiamo fatto appena lo scorso di radio e abbiamo continuato a sorte, abbiamo continuato a fare il nostro lavoro, andare nell'ospedale, andare a scontrare gente, poi a fare soprattutto assicurare la nostra missione di servizio pubblico. Torna, perché i corsi avevano bisogno di informazione, avevano bisogno di noi, di lire sociale, abbiamo fatto nascere su hashtag in casa, l'Ebira, per dare appena di sorriso e di nuovo spirito di questa missione, come quando abbiamo pensato a questa missione, di chi a redazione eravamo appena i seri di servizio e noi ci piace assai, ci piace assai ridere con Pier di noi e con tutto il mondo e lo scopo quando abbiamo fatto nascere questa missione di noi di aprire un'altra porta, di parlare d'attualità, di scoprire gente di un'altra maniera, di fare venire un plateau con un nemico plateau di UGT, di un nemico plateau di contrasto, di andare in fondo da gente, di scoprire la sua famiglia, di scoprire la sua sensibilità, di scoprire la sua maniera di essere, lo sguardo di un politicante non sta allora, non sta lo sindicalismo. E l'idea che ci aiuta quando abbiamo fatto questo è che quando facciamo un'emissione, il più interessante per me è ciò che si passava cabulando dentro un plateau. Facciamo, per esempio, i debat politici, n'importa che, non c'è un plateau, lo scambio che noi abbiamo con l'invitato era il più interessante. Si parlava di tutto, si parlava del resto, si parlava della maniera di vedere la cosa, di usare bene, di pensieri. E abbiamo vissuto, facendo questa emissione, andare a cercare degli invitati che fanno l'attualità, andare a cercare qui, in fin di conto. Durante il Covid mi ricordo un affare, penso che tutti ne ricordi di noi, quando i primi casi sono accaduti in Wuhan, in Cina, eravamo all'aperitivo e Conversation impeccable. Wuhan, non so mica. Eravamo all'aperitivo e a Caraibogo. À Caraibogo, c'était gel hydroalcoolique, mais
maison. Et on se disait, est-ce qu'il va y avoir des cas en Corse, tout ça. Et même on est allé interroger à l'hôpital d'Ajaccio. C'était à l'époque quelqu'un qui s'occupait du service. Il nous a montré le seul brancard qui était censé accueillir le seul malade du Covid, parce qu'on estimait qu'il n'allait pas avoir du tout de cas en Corse. Et nous, on prenait un peu des paris en disant il va y avoir 3 cas, tout ça. 10 jours plus tard, plan blanc, évacuation sanitaire, et on s'est retrouvés, on n'était pas préparés à ça. Et au final, on a eu la chance quand même de pouvoir travailler pendant le Covid, quando tutto il mondo era in casa. Noi sortiamo, eravamo contenti di sorte, anche se la tua idea era drammatica, ma che era un momento, io la campo come un momento straordinario di giornalisti, straordinario, mica in della gioia, piuttosto in dei guai, ma dire ho fatto di lavorare a Stebega qui era importante. E quelli che sortivano più, si siamo noi, eravamo nel terreno, desse giovani giornalisti, ne siamo sempre, ma il fatto di trattare di attualità così drammatica, l'ha detto Pierre, intanto che i giovani giornalisti come le degampado o Pierrico François perché lo che vuole rispondere? Penso che già ci ha portato assai maturità nel senso di trattare l'attualità, di vedere ciò che lo campavamo, eccetera. Ma c'era di nuovo un peso di tutta la situazione perché quando c'era tutta questa malattia non sappiamo mica ciò che era, lavorávamo, allora c'era un peso per apportare noi ai nostri, andavamo nell'ospedale a vedere ciò che si passava, sappiamo mica se non avevamo già qualche peste, okay? Ma c'era un peso... Non eravamo mica coscienti. Mica coscienti, vero. E un peso in uno di betalage, quando andavamo da gente, di volte, tutto il mondo era confinato, e eravamo soli ad andare a vedere certe persone, e nel nostro capo ci dicevamo, cioè speriamo che non portiamo un'onda di grave a queste persone qui. Donc, è vero che ti racconto che un peso di alea che ne abbiamo già qua gente, e così si vede di noi che la gente, intanto che in televisione, abbiamo poi saputo di tutto il mondo, di tutta la famiglia, on andiamo in casa e noi entriamo in casa. E ho preso di capire di noi perché i qua fuori erano giosi e finalmente non so mica se vi ricordate, ma tutto il mondo aveva una cuppa e chiedevano un campionato, erano fuori a dire non si era mai visto così. No, erano stonde tragiche prima perché certo hanno perso i suoi e stonde di pensieri per noi diciamo in casa, quando dicevano di andare in casa avevano pensieri noi. Stonde pensieri per tutti, io so che ritengo in maniera particolare per portare su popolo appena frastornato l'aiuto di noi. Prima sera gente che cercavano in casa, a quelli che ci curavano, tutto questo, e abbiamo visto su popolo che è sempre frastornato per una volta una stonda d'unità e una stonda unica nella tristezza e il pensiero, un popolo, un vero popolo e fraterno, di una viola ridane. Una delle nostre squadre che è entrata in servizio di rianimazione in Ajaccio, ciò che è stato quantunque fuori enorme all'epoca, e di avere queste stonde qui, di avere anche gli infermieri e i dottori che hanno lavorato e dei segunelli, e di campare qui con elli, dai accolto su attivo militare in Ajaccio, abbiamo campato certe affari che non si possono manco contare, e poi tutte le sere ci chiamavamo con Piero per su il lancio di l'aereo, se non ci capiva nulla, lui mi spiegava, ma c'è tanto tutti i giorni. Tutte le sere faceva Salomone, dottor Salomone, era un plateau per dire ci sono 30 casi e tutto che. E tu, Andrea, avevi fatto il primo malato di Covid che era sortito di Ogoma e di rianimazione, e per noi era un grosso lavoro. C'è di noi un'umiltà intanto che giornalisti, perché sappiamo che non aveva la verità. Né i dottori né i politicanti, e noi ci toccava spiegare la sera ciò che si passava e non sapeva ciò che non la sapeva. E è stato un esercizio veramente particolare nella mia carriera di andare a spiegare un affare che non capiva e tutto il mondo accertava che ci aveva tal medicamento, che ci aveva così, ci mica entri qua là. Senza contare false informazioni che sono venute a livello nazionale. Eravamo all'orlo di essere manipolati dallo Stato, dai consigli del governo, dai brevetti, dai politicanti che facevano malgrado il virus la sua politica. E è stato un virus di noi. Per noi cioè a tempo prudenza e cioè di nuovo la nostra missione di informazione, assicurarla, dunque è stato con tutte certe scelte a fare che è particolare e penso che in una carriera c'è poco. Ci ha fatto crescere. Intanto che penso anche per la coesione della squadra, perché ci siamo trovati in certi momenti, certi disgrazie non potevano mica seguire perché erano scantati per via di malattie, era previsto in
delle regole, ma tutto il mondo ha dato a mano, anche quelli che girano in casa, volevano fare un papier in internet, volevano aiutare, e penso che per la redazione è stato un momento di coesione e di rinforzo. Soprattutto in più siamo tenuti, eravamo sulla regione, aveva un giornale 100% corso, che tanto c'erano le persone in malattia, tutto questo c'è stato di noi a livello professionale un aiuto tra di noi, tra quelli che hanno lavorato. Bene, dopo vi dedicate di recup, di prime, non mica, no? Si musei che poi si deve... Quindi una récup. Devi comprare questo, voi devi comprare questo. Avanzando appena in due tempo, dunque dopo il Covid-19, c'è un altro tempo forte che ha fatto l'attualità corsa questi 5 ultimi anni, che continua di arrivare. Sono discorsati in giro all'autonomia e l'isola, principiate a un'indomani di morte di Ivan Colonna nel 2021. Qui di nuovo la redazione di François Corse via Stella si è mobilizzata e più che mobilizzata per seguire subito su forze di storia. Noi tutti qui in giro da Ulino abbiamo fatto un so quanto su 10 riporti, interviste, in Parigi per seguire tutto questo. Forse che si tu, Pierrick, che sei andato più in Parigi e per spiegare appena come la si basa di trattare di attualità così. Beh, dire una stonda maggiore, ho l'impressione forse di urtare un'epica che noi giovani non abbiamo mica conosciuti. Dunque è una stonda dedicata di noi a trattare, posto che era tempo infierato, infatti, che si può abituare di tutto. Dunque una stonda ricca, una stonda che continua di oggi, posto che l'affare non è ancora finito, e che di noi a livello professionale permette di noi di francare un passo. Quanto è un Covid? A un altro livello, ma permette di francare un passo. François Albert parlava di maturità, e che sono soggetti di fondo e che permettono di noi a livello umano, personale e professionale di francare un passo. Non ci ho spiegato che comunque queste discussioni sono a seguito di affare Colonna e di queste manifestazioni violente in Carrugio, che veramente è stato un momento particolare a trattare l'affare Colonna e tutte le manifestazioni, posto che a me mi pare che l'affare ha durato 3 anni, allora che infine so qualche settimana, ma tutte le sere ci voleva essere in Carrugio, abbiamo le squadre dappertutto, dire assai di lavoro e noi pensavamo che c'era qualcosa che era entrato di cambiare in dei scambi qui, quando abbiamo più conosciuto dopo le elezioni dei nazionalisti ancora più innanzi, e di vero che abbiamo visto veramente cambiare l'affare e tensione, l'abbiamo portato noi con una violenza organizzata, ma eravamo a mezzo comunque e ci voleva essere fuori tutte le sere, e quindi è stato un affare assai particolare, parecchi affari che abbiamo trattato. È difficile da gestire quando siamo capeggiatori, a capo una redazione così, di trattare a tempo o corto andare o barabia in Carrugio e a tempo o lungo andare e scorsate che principiavano tanto in Parigi. C'era tutto a Buleggio, di vero che le manifestazioni erano assai violente, tutte le sere siamo passati per macchia rugiata, notamment quella di Ostia, o tiravano o cerca di esplosivi nelle CRS che erano impauriti assai. Si capisce che poi hanno detto nei manifestanti siamo passati veramente per stonde che si possono paragonare in della storia con quelle dall'eria degli avvenimenti di Ostia, perché a poco a fare c'era stato un cittadino morto tombo da un CRS, non sa come girava l'affare. Dunque noi ci toccato a seguire tutte queste manifestazioni, c'è stato Gorti, c'è stato Ajaccio, c'è stato Ostia, e tutte le sere erano sempre le stesse squadre, perché non siamo mica 100.000, e dunque le squadre erano ingaggiate notte e giorno in tacque, e poi qui in paragone gestisce quando dice scalati i ministri, Darmanin e tutti quelli per provare a passare l'affare, che avevano Elino a beura di scalare in corsa, chiamavano in Ajaccio per essere assicurati della sicurezza di poter scalare bene e fare la visita ministeriale di un affare fuori di mondo. All'epica 2 era un affare fuori di mondo. Era una stonda difficile, assai per la redazione di noi era ingaggiata non tra le reti sociali, non tra i giornali, e ha fatto il suo lavoro, è stato anche un dettato momentato di Pera, ma qui di noi un'esperienza forte per la redazione che ha avuto a gestire tutto questo.
après, il y a le côté... ce que les gens ne comprennent pas forcément, c'est qu'il y a aussi le côté émotionnel qui est autour de tout ça. C'est que les gens qu'on croise dans la rue pour des manifestations, c'est des gens qu'on peut connaître. Honnêtement, c'est quelque chose qui est compliqué. De la même manière, tout le récit qu'il y a autour de l'affaire Colonne, de l'affaire Irignac, c'est-à-dire qu'on a quand même une histoire qui a marqué plusieurs générations et qui vient avec... alors, c'est pas un épilogue, c'est pas une fin, mais l'assassinat d'Ivan Colonne, personne n'aurait pu l'imaginer. C'est-à-dire que... Et ça arrive comme ça, après 20 années de détention, des discussions sur le rapprochement des prisonniers. C'est quelque chose qui a rythmé les dernières décennies dans l'actualité. Et nous, on arrive là, avec cette histoire-là, reliée après la question politique institutionnelle de la Corse. C'est sûr qu'à traiter, c'est quelque chose qu'on n'avait pas imaginé traiter, quoi. Il y avait quelque chose d'assez irrationnel, parce que d'aucuns prédisaient aussi la reprise d'une action clandestine ou d'une conscience politique. On a bien vu que les ressorts qui ont mis les gens dans la rue, c'était pas du tout une conscience politique, en tout cas de manière affirmée et de manière pensée, puisqu'elle s'est éteinte assez rapidement, cette mobilisation. Et je pense que ce qu'on a créé aussi ici dans cette émission, qu'on a avuto per esempio dopo violo da Ferrandi che è giunto qui a discorrere a usare a far parte a Zoida di decidere lo primo d'uso e tutto questo di una maniera di dare un altro specchio, di dare un'altra porta a questa affare qui. Di politica e di autonomia si ne dunque parlato assai quindi, l'ottiata con invitati di Bari e Sfarenti, di restato caso l'altro con Jean-Félix Acquaviva di Vema Corsica e con l'anziano presidente dell'esecutivo corso Jean Bagioni, con avevano forse mica lo stesso Bari tanta questione, figliate. Non è mica paura di essere lusingato da una volta, di aspettare qualcosa come non è mai. Io penso che cioè, si è mobilizzati, cioè si è determinati, penso che non c'è mica aspettare troppo di questo governo, ma a tempo, cioè mobilizzarsi, come lo facciano certi deputati, come lo vengono certe forze politiche, e dopo si vedrà a corto andare se li rispettano l'acconsento politico dell'11 di marzo, nella scrittura costituzionale, perché non è mica dato l'acconsento ella a nella scrittura, un compromesso politico che è stato fatto da Gilles Simeoni e Gérald Darmanin, e Gérald Darmanin l'ha fatto dando a nome di un governo e di un Presidente della Repubblica. Je trouve che non l'autonomia, la questione d'attualità, dopo gli avvenimenti dopo la morte di Ivan Colonna, può fare a legge domani in Corsica, ci crede, ci si dà approdo? No. Perché? Perché è un pericolo. Immaginate che a Corsica si va a leggi, applicarle in Corsica senza avere a rispondere. Mi pare a me che adattare le leggi di uno Stato serait una possibilità per rispondere ai nostri bisogni. L'adaptation des règles et des règlements et des lois est un dispositif que l'on peut adopter. Légiférer et donner à la Corse le plein pouvoir de légiférer en tout domaine, ça me paraît être une aventure. Vous craignez des appétits peut-être autres, vous craignez des pressions sur des élus qui seraient en capacité de légiférer? Votre question suppose déjà la réponse que vous avez en tête. Pas du tout. Et que je confirme. Les pressions, les appréhensions, les inquiétudes, ce sont des mots que vous avez utilisés. C'est pas moi. Oui. Eh bien, je les partage. Posez des questions. Je les partage. Bon, vedremo chi ad una lida in questa emissione, anche quando noi parlavamo di politica, era appena più leggera, in tutti i casi gli invitati erano più tranquilli nella maniera di parlare e di pensare. Dirà che lo scopo dell'emissione a principio dirà di provare a conoscere appena le personalità politiche e pubbliche in una maniera sfarente, con una tonalità sfarente. Bon, non so mica se l'è movata in vero, perché dopo anche noi abbiamo i nostri automatismi appena di giornalisti seri, politici, dunque ci siamo delle volte cose in un'intervista appena politica, ma vogliamo evacuare e anche rimettere delle volte gente come il lume, gente come Jean Bagioni per un detto, che abbiamo visto sabia parlare e era complicato da interrogare. È sempre vino. Cosa hanno fatto Ciò che lo facciamo noi, di Socola? Di andare a bere famiglie, di andare a bere i paesi, di queste gente, di parlare di violi e moglie. Bon. Alle volte è stata appena complicata perché scopriamo un altro viso di certe persone, penso a Marina Dali che abbiamo visto prima. Ne parla dopo. Voilà. O penso a parecchie altre persone che sono state appena che sono abituate a parlare alla televisione
ma che non sono mica abituati di parlare e i amici altrettanto, dunque spesso mi trovo gente che testimoniavano, è stata comunque c'era un momento assai intimo in cui noi appena ridenuti perché sono gente che noi conosciamo attraverso il nostro mestiere, che ci conosciamo attraverso la nostra vita personale. Va bene, a una seconda parte più incalcata dall'emissione, giusto per compiere a subire il giro dell'attualità corsa di Siboghiani, come va senza minto a visita di Papa Francesco, qui di noi eravamo tutti mobilizzati su Ionusti e era una bella maniera di compiere ho domandato a Sebastiano di capire la torre. Di baba di informazioni. Per bisogna poco video, corona o baba, bon, ça va. Sa mandature, c'est un Jumanji. C'est à ce moment-là que Pierre m'a dit il faut que tu t'en ailles, je vais prendre ta place. Exactement. Léon XIV. Et voilà. Mais bon, c'est vrai que c'était un bon moment, un grand moment per la corsa, déjà perché ciò che abbiamo campato qui di noi forse se poco visto della storia di Agorsi, di avere tutta questa armonia in giro all'avvenimento. Non parlo mica di religione, parlo di avvenimento popolare, di religione perché lì ci credono, e di maniera di organizzare un avvenimento così. La capacità di fare. A tempo abbiamo visto lo Stato, i politicanti, i media, tutto il mondo mettesi in giro a tavolino. Eravamo una sera all'hotel Campo dell'Orme, io donc une partie des représentants du Vatican e televisione, perché abbiamo fatto segnale video per un mondo usano e solo personale di via stile che l'hanno fatto per 28 ore di diretta con tutti i mezzi della nostra televisione corsa aiutati da un gruppo France Télévision, ma di una buona magnifica che abbiamo fatto qui e penso che starà in mente mica per ciò che abbiamo fatto ma per il servizio reso ai anzi che ci hanno viaggiato quello giorno e che ci hanno ringraziato di evacuare. E questa esperienza qui ci dà confianza a noi, ci dà confianza alla Corsica di noi. Dopo sappiamo che qualche settimana dopo in Ajaccio ci sono state disgrazie e che tutto il mondo ha detto è passato babba ma non ha ritenuto nulla. E penso che a lezione si potrà avere appena più a lungo andare. Bello discorso di un po' di gigante cosa, tempo lezione. Non ho mandato, ma potete venire un altro. Siete mica candidato. No, suspense. Pierre. Salute Jean-André. Je vois lever la doigt. Bon, sono d'accordo con ciò che ha detto Sebastian, eravamo un più a Ugasone, a messa, voilà, è stato, da un punto di vista giornalistico, è stato un affare straordinario. Penso che non camperemo mai più un affare così. Dal punto di vista personale, io, di se quella mese, io ho dire un affare, non so né battezzato né predino. E o babbo ha posto un piede, l'avione in Corsica, mi sono messo a piangere. Per me era un fatto storico più che un fatto religioso. Ma un tema psicologico. No, voglio dire un affare di sto babbo qui di noi, perché lui veramente ha giocato yoga, di un papà che si è mostrato aperto assai, dopo ferma un papà, ci sono parecchie tematiche che sicuro saranno sempre preziosi, ma a Riesenbocca ha preso i zideli, le creature in dimani, a Dogana d'Ajaccio. No, è stato un affare francamente straordinario e i ricordi fermeranno per sempre. Dopo, ciò che ha detto Sebastian, anche parecchie settimane dopo, riceviamo a Uscagno, a France 3, lettere di gente che ci ringraziavano di ciò che abbiamo fatto. E che lavoriamo di noi perché dopo sappiamo che se domani facciamo una goneria ci verranno voilà. Ma per questo è stato veramente qualcosa di bello e che fermerà, penso, per sempre nella nostra carriera, perché è una chance in Corsica comunque, fuori di parecchie regioni, di che non c'è mica un bashing contro i giornalisti come il nostro. Può nascere, può crescere, ma è vero che in Carugio, anche per manifestazioni e tutto, ci lasciavano tranquilli. Francamente, non è mica su problema qui, non vuole mica dire che con i cambiamenti di noi, i cambiamenti
di popolazione e di generazione ad avere. Sulle urte dirò per esempio all'epoca di Gilets jaunes. C'erano poche persone che ci piacciono più per altre televisioni che non sapevano manco che via stile esistia. In paragone con il continente eravamo tutto tranquilli, ma poi sole le urte lì che ne abbiamo di qui. E di vero che se ho fatto dove filmato il Baba, di veramente anche quando andavano a terreno noi, le urte, la gente diceva così le muovisce e tutto. Non si rendono manco conto che c'erano la gente che lavorano tutti i giorni con noi, come diceva Sebastian prima, i cameraman di France 3 e tutti i mesi di France 3 Corse che facevano tutto. Nemo ci ha parlato di laicità, di un fatto politico, eppure di una redazione comunque si parla assai di staffari qui, non è mica un problema. Ma Nemo ci ha parlato di qui, eravamo tutti qua là. C'era anche l'imam d'Ayaccio, i rappresentanti di comunità, enfin, non c'era mica questi problemi qui. Questo che cosa che ha affrontato il religioso? Manco una critica, un rimprovero, non. E raggiunto qui, d'altronde, il cardinale Capinanzo ha detto che per la prima volta che l'ha invitato il Baba, lei non gregava mica troppo, non aveva per un mito. Enfin, poi noi ospitiamo, non rompiamo mica un cardinale per un mito, poi finisce Baba, non si sa mai. Ci siamo accorti che era vero. E è vero che tutta la redazione di France 3 Corse via stella dirà mobilizzata assai. Questa settimana qui è vero tutti i programmi, d'altronde di redazione di France 3 Corse via stella di maniera generale erano stati fatti lì a qua visita di Papa Francesco, era stato il caso di l'Ottiada di Nur, abbiamo ricevuto a Ubre Bertoni, figliate. Questa laicità a l'uso corso, il cardinale dice che il parle de génie corse, il parle de modèle à exporter, ma un po' nemico un problema per lasciare religione in Corsica di noi perché fa dire au cattolico qualcosa di prepudente. Mais c'est ça qu'il faut éviter justement. Précisément, moi la laïcité que je voudrais défendre, à titre personnel, mais je pense qu'on pourrait partager ce discours. C'est une laïcité, comme dit le cardinal, décontractée, décomplexée, mais en même temps qui ne rejette personne. C'est ça. Après, qu'il y ait des traditions, je dirais, multiséculaires, qui soient fondées sur les traditions catholiques ou chrétiennes de manière générale, c'est un fait, mais ça ne doit pas exclure les autres expressions, y compris l'athéisme, par exemple. Le génie chrétien, c'est précisément ça. C'est d'avoir été à l'écoute de toutes les expressions, y compris païennes notamment. Quand là je vois sur vos images la Granidois, il n'y a pas de meilleur exemple d'intégration d'un rite païen dans le cadre de la religion chrétienne que la Granidois. Pierre a un invité qui était assez particulier pourtant. C'était mon prof de Corse en fait quand j'étais au collège. D'ailleurs, je pense qu'il s'en souvient lui aussi. Calvi. Oui, à Calvi, au collège de Calvi, avant d'être prêtre, donc Pierre Berton était... Et en fait, quand on a imaginé, enfin c'est Sébastien qui a imaginé l'émission, parce qu'il faut quand même rendre à César. Sébastien, ce qui est à César. Ouais, voilà. Quand on avait imaginé l'émission, on voulait aussi mettre en lumière des gens qui n'étaient pas forcément connus du grand public, mais qui gagneraient, selon nous, à être connus. Et Pierre Berton, il faisait partie de ces gens-là, parce que c'est quelqu'un qui a une pensée qui méritait en tout cas d'être entendue. Et moi, pour moi, c'était assez particulier de le recevoir pour ces raisons-là. Parce que ça a été, au-delà de mon prof de Corse, ça a été notre prof principal. On était en filière bilingue. C'était la première génération du bilingue à Calvi. Et en fait, ils ont représenté ces profs-là plus que de simples profs. C'est-à-dire qu'ils nous ont appris une manière d'être, de penser. Aussi, bon, avec plus ou moins de réussite sans doute, mais en tout cas, voilà, moi ça me tenait à cœur quand même de le recevoir dans une émission. Il a changé de voix après vous avoir vu comme un élève. Oui, c'était dramatique pour lui. Abige tout dit. C'est cool. Excellente transition, Pierre. Tutti si besucci d'emissione e a me, mandato a Brama di passare la nostra seconda parte consacrata all'Ottiada e ai suoi più belli momenti. 4 anni dunque dopo il suo primo numero e dunque ora di rilancio, politiche, artisti sportivi, predi dunque, sono passati su plateau, piccolo giro da Ulino, quali sono gli invitati che vi sono più piaciuti? Claude Ferrand, c'est le seul qui a eu des cheveux en plus aujourd'hui par rapport à l'émission. Et des soucis en plus. Camado di nous. François Albert aussi.
François Albert. Moi, je sais pas. Moi, je dirais que j'ai tous apprécié. Hein. Ah, C'était et tous, bon, non, c'est vrai. Attends. C'est des candidats, ouais. Sono mica candidato un Bastia, ma sono candidato a Stro, ma no, la dico precisa di tutti, vengo a Marina Dali, vengo a Pier Savelli, Patrizia Cattagi, che siamo andati a scontrare famiglie di tutte queste gente, dunque io ho scoperto in un altro viso, ho scoperto dove stavano, gente che frequentava, veramente d'altri ritratti deli, dunque mi hanno piaciuti tutti, è vero che dopo mi rivenne tutte le gente che abbiamo scontrato e ce ne assai infatti. Tu, Eric? Io dicevo, no, Jean Brigno, che è un tipo per esempio al mercato, che è un tipo serio assai, è sempre serio, che è poco, ma questo era stato commosso di testimonianze familiari, tutto quello, che François Albert era quello di un paese nero, tutto quello, e permette di noi a un momento dato di rompere con certe viure che è gente buona degli e mostrare che sono umani anzitutto. E quello era una storia mai al mercato. Era lo scopo di missione appena. No, dopo per me è complicato di scegliere perché mi è piaciuto assai di vari politici, comunque Marie-Antoinette Maupertuis, Jean-Christophe Angelini, abbiamo riso appena perché c'era una tonalità differente, ma dopo è complicato di scegliere un invitato in particolare. No, ma il principio di missione di noi di nascere un contrasto. Par exemple, on a Anne-Marie Nadal, qui dit Anne-Marie Nadal. Moi, j'avais la gastro pour Anne-Marie Nadal, comme il a pu le dire dans l'émission, donc je l'ai redit avant qu'on le dise. Voilà, je n'ai pas pu la présenter. Ça va mieux. Thierry qui m'a remplacé. Ça va mieux, j'ai pas trop perdu de poids, malheureusement. Au contraste, Pierre Savelli et Joseph Colombagne aussi. Ouais, c'est vrai que parfois, même de manière un petit peu. Un contrasto direi che è un'emissione che si chiama contrasto, ma ciò che si basa in un contrasto, la trasmissione o in UGT, fa dentro un tipo un plateau, ed è 4-5 questioni, ed è 5 minuti, un po' di mica andare a fare appena di magagna, a fare appena di risa, a parlare da strafare, e quello giorno, quando lo girano Marie Natale e lui, era impettata ai Giamadialesi, per esempio. Dunque fa nasce un contrasto, ed è quello che è bello. Elle giunge Cabinanzo, mi dice, moi en Corse, je sais pas si je vais pouvoir la faire tout en Corse, c'è appena di politica da qui, perché di noi abbiamo l'esposizione ante tutto questo, e poi è giunta fatta di missione sana in corso, magnifica. Si trova qui con i Giamadialesi, hanno parlato di politica culturale in borgo, che non hanno mai cantato in borgo. L'ha invitato, ma il concerto si è mai fatto. Ma si è campato una stonda fuori enorme, non si può mica vendere certe missioni d'attualità. Adieu, je trouve ça Yannick Cahuzac. Ça a été une émission aussi il m'a surpris, moi, Yannick Cahuzac. Yannick Cahuzac et Gilles Chon, déjà dans l'humilité. Les joueurs de foot, ils ne sont pas réputés pour leur humilité, la politesse, la ponctualité. Ils étaient contents d'être là. Ils ont joué le jeu. Enfin, moi, honnêtement, ils m'ont vraiment agréablement surpris. Je n'avais pas d'a priori négatif. Mais c'est vrai qu'on s'attendait, peut-être, quand on parle de joueurs de foot, on ne s'attendait pas à ça forcément. Ça fait partie des bonnes surprises que j'ai pu avoir. Et Hubert Tempête, je le vois, mais aussi Larcouge qu'on avait reçu en plateau. Pareil, il a aussi pas de prétention, pas de trucs. On sait que avec les artistes, ça peut être aussi compliqué certaines fois, mais des fois pour de bonnes raisons. Larcouge aussi m'avait un peu bluffé quand on les avait reçus. J'avais apprécié. Je trouve, tout ce que j'ai été impressionné par tout le monde, dans le sens où tout le monde s'est prêté au jeu de dire que c'était une émission où on pourrait parler un peu de tout et de manière hors interview, entre guillemets, hors cadre interview. Donc c'est vrai que tout le monde a été... J'ai vu tout à l'heure passer même Philippe Antonetti, qui est la première émission de théâtre. Donc je trouve veri d'abord. Oui, enfin, tutto il mondo. Mi è piaciuta assai gente. Quando siamo andati a Omoga, siamo andati in Calenzana, siamo andati in parecchi paesi, donc abbiamo fatto appena un giro di cours, siamo andati in Cargese. On a eu plus de mal avec les chroniqueurs qu'avec les invités, ça c'est vrai. On n'a pas vu beaucoup Fabrice Andriani, je crois. No, on n'a pas eu beaucoup. On n'a pas eu le temps de les inviter. E giusto appunto i politici, gli artisti sportivi, ma poi noi, i presentatori e i cronicatori, ed è fatto ciò che lo teatro ci vediamo un piccolo bêtisier. Salut à tous, Thierry Graziabi est con noi per sto teatro. Salut à voi, Sébastien. Il va juste parler 1 minute dans l'émission. Très peu, je vais économiser mes mots. T'as tout ça, saucisse au sein, maman. Il me fait peur. Qui est contre? E per parlare di qui, il nostro giorno. C'était moi. Sébastien, bonne participation. On fait le truc inverse. Moi je le fais toi et toi tu fais moi. Salut à tutti, salut Dobé. On voulait vous dire. Est-ce que tu m'entends? Eh oh.
j'ai pas de pied, je suis comme ça. Tu as de pied? Non, Non, tu n'avais pas de pied. Tiens une main, si tu veux, tiens. Est-ce que vous nous recevez? Mais en souriant ou attends, je comprends pas. On joue à faire en pleurant si vous voulez. C'était bien pourtant ça. Moi je m'en tiens à ce que tu as écrit. Ah, voilà, c'est Non, mais tu as un pied, mais la main c'est pour moi aussi. Ah, j'ai pas Alors de main. Bourville, il va s'arrêter à un moment donné, Bourville ou pas? Ouais. Ah, moi j'ai rigolé. Hein. Il rigolait. Moi, je peux devenir triste, c'est bon. L'Unità Contatta, un crimine organizzato da compimenti omicidi che toccano l'isola troppo spesso e lo ha domandato soluzione per parlare e anticipare situazioni di pressione di minaccia che portano sino al dramma per Geraldo Darmanin che presentava dando a legge contro il narcotraffico lo Stato metterà in piazza parecchie misure specifiche. Et c'est l'été. Et c'est l'été. Allez, hein. C'est quand l'émission? C'est demain. Non, mais c'est bon, là, c'est juste que. Le type, il gazole, si rilancia, buone gustione, dopo marca, on fait le goal. Non, mais nous, tu nous dis, si tu veux, on s'en va pas dans ta chronique, on se boit un café en haut. Bon, il fallait quand même encadrer Pierre. Ah, tu es insupportable, Oui, di una croce. Hein. Ouais. Voleva tutto solo. Ça fait un peu entre soi quand même. L'émission, c'est pas grave, même ça nous fait plaisir d'avoir ce genre d'image. Il faut expliquer quand même aux téléspectateurs. Ça, c'est ce qu'on appelle le filage, c'est la répétition de l'émission, parce qu'on les répète, on dirait pas, hein, mais... Pas censé être diffusé, C'est quoi. pas censé être diffusé, mais merci d'avoir diffusé. Mais bon, c'était aussi des bons moments qu'on a passés, parce que c'est aussi l'esprit, quand on a fait cette émission, c'était, je le disais tout à l'heure, c'est parce que on est dans une matière qui est très pesante, c'est l'actualité, c'est la mafia, ce sont les crimes, ce sont aussi toutes sortes d'actualités qui peuvent être un peu dures à gérer. On avait aussi envie d'avoir cette fenêtre-là, qui n'est pas forcément notre vocation en rédaction, mais je pense que on a pu porter ce regard sur l'actualité d'une manière un petit peu décalée et qu'on a obtenu des choses de ces invités qu'on n'aurait pas eu dans nos émissions. Et ça, je pense que c'est quelque chose qu'on a pu faire aussi en s'amusant. C'est important, parce que c'était pas gagné au départ quand on a lancé ça. Notamment les poulies que Pierre a fait en détournant un petit peu les propos de l'Assemblée de Corse. Quelquefois, il n'a pas eu trop besoin de le faire. Il se détournait seul. Ha permesso di noi di dimostrare che si può parlare di tutto in Lega Corsa e che è una sfida anche per noi, per gli invitati, per il pubblico e di questa lingua, questa abbiamo parlato di tutto, abbiamo riso, abbiamo parlato di storie più serie di noi. Ha permesso di dimostrare che voilà, una lingua quanto è l'altra e che con questa si può parlare di tutto e fa tutto. Pierrico, François Albert, intanto che giovane giornalista, è stato complicato di giungere in un'emissione Scusate, appena più... io di noi sono giornalista. Io di noi, No, perché mo, si vuol dire, te sai. E mi posso mettere dentro io e no, ma dirà tanto che è appena complicato di giungere in un'emissione con era mica UGT, con era mica qualcosa di serio, di provare di adottare una tonalità sfarente. E io aggiungo che era un esercizio abbastanza complicato. Per me era complicato perché Poche breppe, diciamo, poche breppe, poco tempo di preparazione. Déjà, eravamo appena una mezz'ora non, diciamo, che l'hanno scritto Pierre e Sebastiano. No, mica vero. Ho fatto da appuntare, ma ho fatto da adottare una tonalità sfarente. Quello è difficile. Quello è difficile. Poi io non ero mica troppo adesso fino a parlare a fin di radio a essere andato au plateau. Donc a Zola Urto sono andato au plateau, come si dice, francese. A me si sapeva correttamente. Bon, quando andavo a Arbiro non sono mica troppo andato, ma ne qua fuori. Ma... No, Mais moi, c'est compliqué. Les douches UV, quand même, elles jouaient pas mal. Hein. Comment? Les douches UV, Oui, douches UV, ouais. Christian Clavier. J'ai fait souvent ça. E Donald Trump. Ci ha permesso di sviluppare un'altra scrittura, se cronache tutto quello che era sfarente di un giornale, ci ha permesso di riflettere di un'altra maniera di pensare cose altrimenti e poi dopo mi sono scordato. No, ma è importante ciò che lo dice Jean-André, perché è vero che siamo formatati quando cominciamo giornalisti non possiamo mica lavorare così e più Jean-André un esempio in Davide è il tipo più scherzoso di mondo e vedi ma quando lo presenta un giornale non dico mica che il tipo è troppo serio l'attualità è seria ma è vero che tra la vita e il lavoro c'è quanto un mondo e di ciò che c'eravamo detti all'epoca quando noi facevamo dirà Sebastian che faceva l'inchiesta.
E fuori ciò che dice Sebastiano Nanza, fuori di plateau, riemo, entravamo in plateau e si parlava di maniera più schietta, non su dentro un plateau. Et la difficulté di Giaberic, di che noi siamo formatés dans notre rôle de journaliste et on voulait que ce soit un petit peu plus décalé tout ça, sans que ce soit non plus Barnagali. Et c'est Barnagali à l'antenne. Donc c'est ça la difficulté, c'était justement, Jean Vitus aurait été bien là. Oui. C'était de trouver la tonalité et d'apprendre cette tonalité. Parce que même si on en avait la volonté, lorsqu'on écrivait, on était ramené à notre rôle de journaliste avec l'aspect sérieux, voire un peu rébarbatif quelquefois. Il a dit à la Magagne, Pierrick, mais ce qui est intéressant sur le côté préparation aussi, c'est qu'après, il y a les limites de l'exercice. C'est quand vous regardez des émissions nationales telles que C'est à vous, Quotidien, je sais, plein d'autres émissions, ils sont 70 à travailler sur des émissions comme ça. Et nous, ce qu'on est là, il y a une personne qui travaille sur l'émission, c'est Lionel Loujagne. C'est-à-dire que nous, on découvre l'émission des fois la veille. Lionel, il se prend tous les cabados pour travailler sur l'émission. Et les blagues, ça se prépare. Enfin, nous, on ne les prépare pas, mais en tout cas, faire rire, c'est compliqué. Et là, je parle vraiment... On le saura quand on a reçu Pido, on l'a su, hein, puisque... Ah oui, non, mais exactement. Et en fait, ce qu'il faut remarquer, c'est que on n'a pas 70 auteurs derrière qui nous écrivent nos blagues, nos punchlines, qui vont dérocher tout ce qui s'est passé à l'Assemblée, tout ça. Et nous, on fait ça. On ne va pas se plaindre. On a vraiment un des plus beaux métiers du monde et on ne va pas se plaindre là-dessus. Mais on fait ça en plus de l'actualité, de gérer aussi des sujets plus tragiques. Non, mais dire una respirazione di noi per noi che trattavamo dell'attualità ogni giorno al quotidiano tutto questo ci permetteva di diventare un'emissione discontradiente e di maniera più profonda perché di orte di noi gente e verremo pochi quando abbiamo un riporto cioè di la gente e verremo di orte 5-10 minuti donc non abbiamo mica il tempo di avere una linea più stretta può essere interessante che lo sia per i politici come d'astri intervenenti e che permette di noi di avere dopo rapporti particolari con la gente e che è un nostro mistero di ogni giorno conta in più di fatto di avere comunque una respirazione di va un passo di là dove rapporta all'attualità che noi abbiamo tutti i giorni a trattare per Corsica o Corsica prima. Allora François Albert, voi ne abbiamo parlato ed fatto soprattutto ai cronache paese, si è andato a bistigare i besi di Limbidadi, a scontrare la famiglia, i amici, e una domanda, è preferito vacuare o partecipare ai Sabientoni? Perché Moudreau a un archivio, dell'archivio di François Corsevia Stella, Betty ha detto déjà n'y va. Sono studenti, Giulia Sciacamana, Stefano Poli, Gian Francesco Bernardi e Maria Francesca Ruggeri. Salute. Salute. Tutti e tre studenti? Sì. Studenti di master di corso, anche prima di master di ricerca. Maria Francesca? Gli stessa. Gli stessi? Tutte e tre gli stessi. Che ti dava, professori? Ma vedremo, ciò che non vogliamo. O mica? O mica. Bon, mica professore. Non, mica professore, non. Il manque Vous étiez clandestin, là, parce que vous avez dit vraiment 3 mots, pas plus. C'est incroyable. Oui, mais ça devait être la semaine aussi, on est descendu passer le CAPES pour voir si on pouvait s'inscrire, mais quand on est arrivé, et quand on est arrivé, qu'on avait juste un cas de couleur, qu'on a vu que sur les tables à côté, avec des trucs à bouffer, que tout le monde s'était bien préparé, on a dit bon. Des œillets et tout. On a dit même qu'à professeur. Première télé. Première télé, non, je pense pas quand même. Les défaites, par première contre, à la télé, fin de l'émission. défaite complète. Et c'était Stéphane Poli, donc, hein, tout à fait, le vrai Stéphane Poli. Le vrai qui travaille aussi à Viastel aujourd'hui. Il fait le processus inverse de Claude Ferrand. Je te dis Gours, c'est qu'a fourni Viastel. Allora, un po' mica va a giro tutti gli imbidati, ne abbiamo parlato di certi ancora, ma certi sicuro ci avranno più mercati che altri, i politici sono stati numerosi, abbiamo parlato di Anne-Marie Nadal, che era venuta il 14 ottobre del 2021, a salutiamo e filiamo il best-of di emissioni qui dell'Ottiada, questo montamine di Lionel Loujagne e di Rosanne Cesari. Allora, buonasera, vi presentiamo alla corte, si digeremo dei tra 60 e 86 anni, non diciamo mica l'età. Prima domanda, si parla assai della liberazione di Pierre Alessandri e d'Alain Ferrandi a Brigiò e nella nostra comune. Che ne pensate voi? Je compatis avec tous ceux qui sont en prison. Hein. Ah, c'est les gens à Capiali che li capiano che li stanno a fare questi. Avrei avuto i regrets di orte di parlare appena troppo in furia o... Mais il faudrait, à ce moment-là, associer nos communes à ce développement touristique.
pareri, non è manca appena cambiato. Me ne bravo. E per voi di va buona piazza accanto a questa personalità, anche a un livello politico, accanto alla personalità di vostro marito che dirà importante. Non era mica a dare da ello. Se gridi che non te obbedi, è un teso a correre in fronte, chi dice che si costruisce troppo e capite. Ma perché chi si è sempre contro qualcosa? Sì, de quarta comune e Corsica, le muette quasi domani forse in cadenza. No, c'est bon. Biguia voleva usare, Bastia voleva usare, cioè per me che è una visione allora, è impossibile. Ora non si può mica. Vi riconoscete la diretta dell'Assemblea di Corsica, anche Burgella di Repubblicano? Mi fate mica dire, non voglio mica dire. Non mi riconosco più un dogo. Cioè è un carattere per essere me. Sicuro. E poi ci pensate a ritirare da politica? Non ci penso mica. Votre développement sur la commune de Borgo, il est critiqué par les gens qui sont autour, ou en tout cas un peu... Quand on critique plus, c'est qu'on est tous morts. La critique est aidée. Mais là, c'est difficile. Mais io dico come piace. Non, je ne regrette rien. Ni le bien qu'on m'a fait, ni le mal, tout ça m'est bien égal. Sébastien, l'émission était faite pour des gens comme ça. Ci pensate a ritirare da voi? Non, non capire. Non, mais ces personnalités, ce sont des personnages de la scène politique qui, aujourd'hui, on aura de moins en moins, je pense, avec vraiment une authenticité, un cursus pudico, una maniera di bar la schietta, naturale, un coup de roue pour certe orte. A Magani, a Risa, c'è a Venezia, e noi quando la barna in Maria Natalia. Tutto il mondo può pensare che c'è a Risa, ma era a uso solco, a uso politica, conosce i suoi interessi. Una parola, un bel amico un'altra, sono studenti che hanno una maestria di una delle comuni più importanti di Corsica e che parlavano della sua maniera di giungere all'emissione dicendo che Corso non so come sa già dare tutte le emissioni, ma si sa quando dice che fa di nuova politica, ma c'est quelque chose, e il contrasto con i diamadesi mi ha marcato di noi, perché su scambio qui, aussi buia mica va nascere nel tro, e di quello che cercavamo. Abbiamo avuto di noi, per esempio, a Pido, che era commosso quando l'ha visto a Viola parlare di lui, perché certe gente non hanno mai inteso i suoi violi o i suoi parenti parlare di lui così, pone un sguardo nella sua attività politica o artistica, e tutto questo fa che per me era su contrasto qui, su contrasto qui, che ha fatto nascere qualcosa di nuovo. Era scherzoso per i contenti. Vi diamo un micro perché vabbè. Sì, dopo mica un po' di parole, siamo mica in campagna. No, per esempio, è stato impressionante di noi per andare di andare giustamente a fare su ritratto che noi facciamo sempre il paese, poi contatti, accettati di riscontrare gente della sua famiglia che non sono mai passati dalla televisione e allora che si è abituato, donc si mandavano appena, e poi ai principi dell'emissione noi gente si mandavano appena ciò che noi vogliamo. Quando domandavamo, va bene a bere, mi domandavi 2 o 3 parole non te vostro fratello, vostra mamma, vostro zio, la gente dice, siamo mica dopo una società dove noi parliamo di gente così, una volta che siamo morti siamo tutti rai, ma non c'è nessuno che dice ciò che si passa in casa nei intimi. Il est fort pour ça, il aura vendu de la farine de châtaigne, du bois, tout ce que... Non, seulement le seul consommateur, les parents de Pido, je crois, qui ont fait C'est vrai que ce sont des personnages, pour cette émission, elle correspond très bien à ces personnages-là, Hubert Tempête ou à d'autres politiques. Pour nous, jeunes journalistes, on a l'impression de discuter. Non, mais... L'impression de discuter avec des personnages d'un autre temps. Je veux dire, Marie Nadal, sans lui faire offense, mais elle incarne un autre temps dans sa manière de faire la politique. Et même si parfois elle peut être rustique, on peut dire, elle a quand même un discours et un message qui est clair. Et c'est où elle va, ça on ne peut pas lui reprocher. Mais c'était pour nous aussi l'occasion peut-être unique de pouvoir se frotter à des personnalités comme cela, qui sont des personnalités marquantes. Studenti non ti portano mica dopo fare la canzone, come dice, certi ti fanno girano, non ti danno mica la risposta, non sono mica d'accordo con te a dire e basta. In tutti i casi dirà chi dirà ben per questa emissione di Lottiada, come Pier Simon Poli, d'altronde, chi per conto mio dice chi so io, per conto mio trucchi, o più magagno tra di noi di Pier Simon Poli, ma di Avranca, condanniamo a sua esperienza in cinema, mais barre qu'il est fâché. Qu'est-ce qui se passe ici? Un informateur anonyme nous a prévenu que vous aviez été capturé par les Indiens. Alors on a décidé de monter une expédition. Quand nous sommes arrivés, les hommes étaient partis à la chasse, mais nous avons pu mettre la main sur cette bande de jeunes terroristes. Ils sont aussi dangereux que ça? Mais ils sont tous dangereux.
Vous leur tournez le dos un instant et... Guarda, com'è culo è più bella che Sauvage. Voilà donc la première apparition cinématographique de Pierre. Il se trouve que le réalisateur est également dans le public, ce n'est autre que Laurent Simon-Paul. Alors Laurent, comment s'est passé le casting? Alors c'est marrant parce qu'on s'appelle tous les deux Simon-Paul, il m'en a quand même présenté par contre. Est-ce qu'il y a eu plusieurs prises d'ailleurs pour cette scène-là? Non, parce que ce genre de réplique, il sait très bien le dire quand même. Hein. Mon goût est plus belle au Casauvage, ça lui est venu naturellement. Vous me prenez de court là, je ne m'attendais pas à devoir parler, donc oui, le casting s'est bien passé. On est assez pudique en famille. C'est un bon souvenir, ça a plus de 20 ans hein, maintenant, c'était en 2003. Ah, il est plus si jeune. Hein. Et d'ailleurs, bon, j'ai failli épouser une carrière d'acteur. J'étais à ça d'avoir le rôle de Mimi Siku, mais Ludwig Briand l'a eu à ma place. Et d'ailleurs, pour des raisons de langue, moi je parlais que corse à l'époque, vous pouvez le voir. Jacques et François, vous connaissiez cette séquence? Pas du tout. Alors Laurent, comment il en est venu à faire ce journaliste Pierre finalement? Alors qu'il était indien quand il était petit. Alors qu'il était indien. Le sujet, c'était quand même une parodie de l'histoire des paillotes. D'ailleurs, je vous invite à le revoir, il est disponible sur... sur YouTube, vous pouvez le revoir. Le sujet, c'était une parodie de l'histoire des paillotes, je pense que ça a prédestiné à faire ce métier. Il était une fois dans l'ouest de la Corse. Exactement, et très bien documenté sur l'affaire des paillotes, et avec beaucoup de similitudes avec l'affaire, en fait. Qui faisait le préfet Bonnet? Le préfet Bonnet, c'était Bernard Farcy, qui s'appelait le prévôt Stetson. Stetson étant un chapeau, bonnet, préfet Bonnet, voilà. Il y a pas mal de choses comme ça, mais vous pouvez revoir, ça n'a pas forcément vieilli. Et c'était un très bon film, c'était ma première expérience. Non, je rigole. J'ai pas touché de cachet, d'ailleurs, papa, si on peut en discuter. Voilà. Mais non, c'était assez... c'est une enfance... C'était bien. Oui, c'est une enfance bénie. C'est-à-dire qu'on est sur des plateaux de tournage. On a fait la tournée de Pido aussi, enfin des choses, c'est sûr on n'était pas prédestiné pour le journalisme, mais en tout cas, on aimait vraiment le milieu de l'audiovisuel. Ça, c'est un héritage aussi. Et du journalisme aussi, par ma mère, c'est un héritage aussi. Burtem un dell'Ottiada, al di là di politici, ci sono di noi sportivi che sono passati in dell'Ottiada, François Albert, il primo. Tutto il mondo qui ha in mente il passaggio di Yannick Cahuzac e Gilles Cioni in dell'Ottiada. Gilles Cioni aveva contato, fra l'altro, il famoso penalty marcato in Monaco, che aveva mandato il Sporting in finale Coppa Lega in 2015. Ci vediamo un stratto di emissione di Gilles Cioni in dell'Ottiada. Gilles Cioni qui s'élance et qui marque. Oui, Coco, tu es le plus beau. Oui, Gilles. Ouais, Coco, on va saluer la tribune. Personne n'a regardé mon penalty. Voilà. Mes parents ont été à la télé à Bastia, à Bigoulia. Mon frère était caché dans la tribune, mais caché de dos. Dans l'eau, il y avait sa dos. Hein. Je vais être honnête avec vous. Au moment où vous vous élancez, on n'est pas sûr. Vous reposez le ballon et tout. Mais ça, c'est pourquoi? C'est parce que vous me portez jusqu'au... J'ai tout fait pour pas le tirer. J'ai tout fait pour pas le tirer. C'était combien? 10e ou 11e? Je m'étais mis 14e. Je m'étais mis avec Monaco. J'avais mis mon maillot de Monaco. J'ai tout fait pour pas le tirer. Je peux le dire aujourd'hui. J'ai demandé à Romaric de le tirer avant moi. J'ai dit, Roma, va le tirer. Il a dit, tu es fou. Il a dit, tu es fou si je le loupe et tout. Et moi, je me retrouve. J'ai jamais tiré un penalty de ma vie. Et quand je me lance, Toto, il me dit, François Joseph, il me dit, ouvre ton pied. Le gardien, il aurait pu se mettre comme ça, à sa gauche, je lui aurais tiré dessus. Oh, j'ai dit, ça va, et tu me dis d'ouvrir le pied. Mais bon, on a tremblé, hein. Avec la VAR, est-ce qu'il y a carton rouge? Non, il n'y a même pas carton rouge, et je pense qu'il y a même faute pour nous. Enfin. Il a bien joué le coup. C'est vrai que la baisse, il met son pied... Après, c'est beaucoup de frustration, parce que on me prend peut-être pour un fou, mais je suis sûr que si on a Toto, c'est vraiment pas le même match, et on avait tellement faim que je suis sûr qu'on aurait pu faire quelque chose. Après, bon... On va pas réécrire l'histoire. Quindi dirà un'emissione interessante. Per viaggiare ci abbiamo comunque rimette su penalty storico senza dibattito che aveva mandato lo Sporting in Parigi per scrivere torna una volta una pagina di un libro dello Sporting Club di Bastia. Et il a le Stade de France au bout du pied. Piégé, portage in Parigi. J'y suis jamais allé. Je connais pas Paris, Sébastien. La tribune est debout. Sébastien s'élance. Sébastien marque. Sébastien marque. Sébastien marque. Bastia est en finale de la Coupe de la Ligue 20 ans après. Sébastien, une qualité de frappe. Qualité de frappe discutable peut-être, mais en tout cas ça fait partie de ce qu'on disait tout à l'heure. Di una maniera iride e di c'est beau mica Bassa. Traverse au Sporting. Di Bassa che ne corsi gazière, quoique pourquoi pas, c'est sur sa place. Et aussi
ça prouve aussi le peu de moyens qu'on avait. Ça a été filmé avec un StarTAC. Vraiment, c'était impossible. Et c'était à 22h30 ou 23h la veille de l'émission. C'est-à-dire qu'il a fallu dire Sébastien, tu veux pas tirer un penalty comme ça? C'était très compliqué à faire. Nous jouons au foot toutes les semaines. Non, parce qu'on essayait de pratiquer du foot toutes les semaines. Et voilà, il a laissé marquer parce qu'à l'époque, il négociait une augmentation, Pierrick, et il ne l'a pas eu. Voilà, pour d'autres raisons. Ali basta gumire burte mattina ao serio e ai momenti più forti l'Ottiada. Se o Igo o prossimo Bappa, François-Xavier Bustillo, forse, Pier Sivompoli, a sua eminenza, che era venuto non ta sublato, e lo inu, che giorno prima a visita di Ubappa Francesco in Corsica, nemo parlato, ci vediamo qui di nu, un best-of di uso passaggio in de l'Ottiada. Buonasera, merci d'être avec nous. Alors, déjà, première question, comment il faut vous appeler? Monseigneur, votre éminence, comment... Je vous laisse être créatif. Il est capable de vous appeler fixe à la fin de l'émission, donc... C'est pas mal. Comment vous avez appris que vous alliez être créé cardinal? Un coup de téléphone du cardinal Mambert et il me dit « Félicitations ». Je dis « Félicitations, c'est pas ma fête, c'est pas mon anniversaire ». Il s'est trompé. Il me dit « Vous êtes cardinal ». Je dis « Pardon, moi ?» Vous êtes un peu une rockstar, en fait. Mon Dieu. En fait, on me voit... Appelez-moi Pierre. Aujourd'hui, on dit, tiens, j'ai vu dans le Figaro l'étoile montante, mais après, on peut être l'étoile filante ou l'étoile descendante. On ne sait jamais. Hein. Est-ce que le matin, en vous rasant, vous songez un jour à devenir pape? Qui peut aspirer aujourd'hui à être pape? C'est une charge tellement lourde. Bon, moi, je ne m'inquiétais pas trop. Vous viendrez quand même dans cette émission? Ben, bien sûr, je suis fidèle. Alors, on a vu qu'il y a eu aussi le derby corse, hein, au football. Vous êtes habillé en rouge et blanc maintenant. Vous avez posé avec le maillot du Sporting. Vous étiez pour qui? Est-ce qu'un père va dire je suis pour mon fils ou pour l'autre? Quelqu'un a posé la question, comme vous au début, il faut vous appeler comment? Le jeune, il m'a posé la question d'une manière candide, parce qu'il est cardinal, comment il faut... Merci. Non, pas vous, je veux dire. Il y avait quelqu'un d'autre qui avait un certain âge et qui connaissait le protocole de l'Église. Et il lui a dit, mais enfin, c'est un cardinal, on l'appelle éminence. Mais éminence, c'est pas une marque de sous-vêtements. Est-ce que vous allez demander au pape de se rendre en Corse? Ben écoutez, moi je pense que tout est possible. Hein. Bon, l'avenir, on dira qu'en effet, tout est possible. Da Zabè conto con informazione che vedemo ora, che o cardinale Bustillo non era mica o primo cardinale che un dia di Corsica ha été fatto cardinale, ce n'era stato un altro. E poi un'informazione per compiu, Sébastien Thierry lascia per un tempo il mestiere di giornalista per andare a fare una ritirata in Roma, convinto da visita e a spiritualità di Monsignore Mambert, e ha deciso di via per un tempo a ritirare in un convento mater ecclesiastico di Wadigano, quale si parla poco e si mondia poco, ciò che gli conviene assai, e quindi non sta notizia stonante che vi lascio con buonasera. Allora, è passato in vero a Delé, dirà uno di già in 2014 o 2015, il 1 aprile, donc j'ai envie de tuer des quartiers d'assai scherzoso, e Sébastien arrive chez vous, parecchi messaggi. Parecchi messaggi, una chiamata un eletto, je tairai le nom, qui m'a dit, ha dû studiare a Delé, ti ne parte Rome, ha dû dire, ma a origine en couvate, approntez-vous. Mais c'était le 1er avril, comme quoi on peut rire aussi. Je vois que Pierrick et François Albert découvrent cette archive avec énormément de satisfaction. Il me semble avoir déjà vu, mais... Non, moi je le découvre. C'est bien gardé de nous le dire. Je savais qu'il avait été à Rome pour le cardinal Mambert, je ne savais pas ça. Et ça, c'est un vrai regret. Moi, j'aurais bien aimé qu'on ait Jean Vitus un jour en invité dans l'émission, mais c'est quelqu'un d'assez pudique et qui ne comprendrait pas qu'on l'invite. Mais qui a du mal à se déplacer aussi. Non, on aurait mis à Montesquieu-Istana. Non, mais j'aurais bien aimé, parce que c'est quelqu'un qui, au-delà de l'aspect politique, comme on peut le connaître, en tout cas, il a une pensée assez... Non, mais au-delà de développer, mais en tout cas... Acéré, oui. Assez intéressante à entendre, et en plus, il a un côté, on le voit dans l'œil un peu scherzoso, mais c'est quelqu'un qui est vraiment en capacité de rire et de m'en gagner. On le voit pas forcément tous les jours avec les politiques, c'est sûr, mais bon... Voilà. Mais là, en tout cas, pour le 1er avril, c'était pas mal. Allora, lo sport, a bulli di religione maino a cultura, si è fatta una piazza importante in desemissione Lottiada, in gira su taulino, certi tra di noi, prima iva a bulli di andare a seguire la scorsa in Parigi, in gira l'autonomia, hanno già trattato di cultura, in nostri giornali, al principio di sua carriera, con più o meno di riescita, ma sempre con uso stile. Et si vous voulez vous faire tirer le portrait par un dessinateur de presse, ou bien écouter un morceau de musique, les portes de la Tawagne sont ouvertes jusqu'à samedi.
C'était bien essayé. Qui était rédacteur en chef à l'époque? C'était C'est monsieur là-bas. Ouais, c'était pour Septembre en Tawane, je crois que c'était ça. C'était un truc qu'on a pu refaire. Donc, alors vous, par contre, vous avez... On devait sortir de la formation, retrouver de l'originalité dans vos reportages. Oui. Ça devait être la semaine avant. Tu as eu une faculté, Pierrick, c'est que tu as rajeuni au fil des années, toi, pour ça. J'ai massi aussi, je suis un des seuls. Ouais, ça c'est sûr que... Non, moi non. Ma cultura trova da piazza, di bere, parliamo di gruppi che abbiamo visto. Canta qui, Pia Guida, Suna e... On a beau Souribourg, tout Pierrick, on ne faisait plus Kabouli, les gars. Ah ouais, on l'a sorti des affaires culturelles, subitement. Ma di bere che si stonda qui, abbiamo passato a parlare di lingua nanzo. Ho gustato che ho fatto io di noi, che la lingua era in scatola. Un'emissione era in corso, era in francese. On se privait de certains interlocuteurs qui ne se sentaient pas capables de tenir une émission de long format en Corse. On a vu que certains se sont exprimés en français. Et si Moubassad est une lingua l'astre. Et on a mis aussi en sécurité, entre guillemets, les intervenants en disant... Ça me fait penser un peu quand on a passé le DU, quand on a fait journaliste. Oui, une émission quand on était en train de faire une émission. Vous pouvez intervenir. Il parle et il y a personne qui l'interrompt. Si una parola bene in francese, di da parola in francese. On a eu ce propos assez naturel sur la langue, come la si parla anche Rudio, passiamo do corso francese, e è stato qualcosa di più naturale che nella nostra emissione di informazione, ossia in corso, ossia in francese. Non tako si ne trattato fare sapere dove ma avanti l'emissione quasi tutti gli invitati ne parlavano di qui e Berghi durante l'emissione non è più stato un problema. C'era su basse bene di avida ad ogni giorno, infatti, ma tanto bolì con tutto questo, per abbortare lo stato di lingua so che la rappresenta, avanti c'era su Bassero di parlare in corso un'emissione di gente in più che parlano più che bene di maniera naturale e anche una lingua madana, beh certo, ma non hanno tutti parlato. E ne profitto per fare un omaggio di Rogaso di Aboer Marie-France Johanange che era venuta qui e che dice un po' su mica parlare in corso e aveva fatto l'emissione in corso senza nessun problema, in più quindi una riflessione assai importante. E per mettere in ballo un'emissione d'attualità in lingua corsa o bislingua, c'è un giornalista bislingue prifazzi de préférence, donc c'est Lionel Oujani qui nous montre tous nos éléments et qui a été donc Prifazzi en 2012. Vous le voyez, donc il est à droite de l'image, Lionel Oujani, Prifazzi donc 2012, et Diel ou Lionel qui ogni emissione ilotiada s'occupa di montare tutti gli elementi che noi avremo, l'interviste, l'archivio, eccetera, eccetera. È così che la stata compie questa emissione di Lotiada, l'ultima, forse due parole di Piero Di Sebastien, per ogni pochi ringrazi. Sebastien, il peut no, io non ho mica parlato di ma dopo Lionel ci ha ringraziato perché ha fatto un travaglione per tutte queste annate, l'ha detto Pierre, noi giungiamo dopo assistare da tutto montato, de mettre la belle image, de mettre les bons synthés, la rythmique de l'émission aussi avec les équipes de Pasta Prod perché Simo Bosudi une prestazione esecutiva. On peut voir d'ailleurs l'image en même temps en régie là qui on les remercie aussi si on peut nous la mettre mais on voit qu'ils sont actuellement en régie. Merci à toutes ces équipes qui ont permis la réalisation de cette émission. Bon, on les a supportés aussi parce que ce sont des artistes à leur manière et ils nous ont supporté pas mal aussi. Mais è stato un travail di squadra e Lionel Luciani ci ha salutato il suo lavoro in régie et poi dopo tutto ciò che tocca au montage. Non, mais Lionel, s'il n'avait pas été là, on n'aurait pas pu faire d'émission, ça, franchement, c'est indéniable. Et bon, je viens d'apprendre qu'il a eu le prix Faz, donc du coup, il a eu 1 400 € à l'époque, ce qui compense la prime qu'il n'a jamais eue pour son gros travail sur l'émission. Non, franchement, bon, merci à Lionel et à tous les gens qui ont travaillé sur l'émission. Après, un mot sur l'arrêt de l'émission, on ne l'a pas fait de gaieté de cœur. Hein. C'est sûr que ça nous fait quelque chose d'arrêter cette émission. On l'a arrêté parce que bon, Sébastien a pris d'autres fonctions, moi aussi, on n'avait plus trop de temps. Les jeunes qui arrivaient, ils étaient trop talentueux et nous, on n'avait pas envie qu'il y ait des gens... Nous, on n'avait pas envie qu'il y ait des gens qui soient meilleurs que nous qui arrivent à l'antenne, parce qu'honnêtement, personne n'a envie de ça. Mais en revanche, sur la langue corse, et sur cette tonalité-là, il faut qu'elle reste sur VST, là, sur la langue corse, notamment dans nos magazines qui suivent le Corse Grazer, il va falloir qu'on mette plus en corse, parce que, alors je le dis à la place de Sébastien, mais la nostra missione di servizio pubblico di noi, o corso, a delle, ma di noi, non internet, posto che Sébastien di incarica di internet, fra strafare, ma di internet, e ma brava mette a lingua corsa, non internet. Pierre, ma due parole per dire
no, è vero che non è mica la riuscita cosa, cioè avere a seguito cada anno da redo, oggi è anche non c'è internet, non c'è rete sociale, c'è altre maniere di andare a toccare e anche con i più giovani, non c'è TikTok, non c'è Instagram e tutto questo, e lo spirito di ciò che abbiamo fatto qui, tutto a un tempo, dopo a rinnovellarsi, e penso che su spirito qui parla corso, e se scherzoso, e se serio di noi, come abbiamo parlato di mafia, abbiamo parlato di tutto qui in giro su Daulino. Di maniera seria, abbiamo saputo ridere noi, abbiamo saputo cantare, e su spirito qui, cioè continuer a campare dans notre antenne, che esistono internet ou à Parce qu'on est conscient que ça va être une grosse déception pour les fans qui vont sûr. vraiment venir manifester devant France 3. Déjà devant. Même la bourse de Wall Street, je pense qu'il va y avoir une incidence et tout. Donc là, vraiment, on est conscient de ça. Mais non, mais vraiment, c'est sûr qu'on ne le fait pas par plaisir. Vous pouvez me rompre au Giro di Daulino con Pierrick et François Albertino. C'est un peu comme sur tout au long de l'émission, vous laisse parler. No, di sicuro che per noi dirà una maniera di scontata di trattare l'attualità mancherà di noi, che è sicuro, e poi dopo tocca a noi tutti di inventare l'indomani altri fiori di noi per questa lingua e per l'attualità. Solberg. È verità che la lingua corsa, attraverso questa emissione, racconta un commento importante di lingua corsa, e a noi ci danno a cuore perché è la nostra lingua di tutti i giorni, no? E ci spero che ci saranno altri mesi di... Mica spero, sappiamo, ce ne sarà. Abbiamo da crescere. Io spero, perché... Abbiamo da crescere anche l'offerta in lingua corsa. Noi speriamo, donc speriamo che il bravo ci parli sicuro. Ah, come ma non è qui. E poi avremo di qualche cosa d'altro in noi, in degli anni o in dei mesi. Bene, ringraziabi tutti, dire così che la si compie dunque l'ultima emissione di Lottiada, è stato un piacere di proporre questa emissione a tutti quelli che ci hanno fegliato mentre tutti sani non a France 3 Corse via Stella. Da Mintoa, infine, che parecchi artisti e musicanti si sono prodotti non a sublato per regalarci una stonda di musica, Tawagna, i fratelli Doracinta, Hubert Tampet, l'arcugi troppo numerosi per Mintoa li tutti. Allora per un'ultima volta compiamo questa missione sottiata in musica, con i più belli momenti musicali dell'emissione, scelti e montati torna una volta da Lionel Ujani e Rosanne Cesari. Buonasera a tutti e addio. O forse a Besci. Pasticcio a me, datemi un pasticcio a me, datemi un pasticcio con i pochi di glaçon. E ho gaglio sfriciato, l'onde l'oceani, per i nostri umani che via sognato. E il toro è tombé e gli è morta la vacca, le mugaccia di amacca. La fête continue. Voilà. Merci.